Ma che bel gioco! Camilla! Camilla! Ma che bello quel gioco! Ma che bello quel gioco! Poi chi ci beve lì dentro? Chi ci beve poi lì dentro? Ma ta! Eh? Chi ci beve poi dopo lì? Nickson, te ne pensi tu? Camilla! È bellissimo! Corri, corri, corri! Camilla! Vai che la cambiamo adesso, poi l'acqua lì, se no lì non ci beve più dentro nessuno. Pensi anche di berla, eh? Tutta dentro, bravo, ora! Chi è che ci beve adesso lì dentro? Grazie!